E' che io è griscia! E' che è servito per una questione capitata agli arista Ma a me è una faccenda che non riesce a venire a capo di niente E allora? E allora? E' un sito di affidare la questione non leggera E' altissime un lavoro E' un sito di famosa per la vostra solezza e la vostra... Ma queste sono adulazioni? E no, non lo penso davvero Non sono un tipo di facili adulazioni Io non faccio mai complimenti affrettati Sensate! Non ho mai fatto un complimento neanche al mio macellaio che non c'erano Ma a me! Nemmeno al macellaio! Che parola d'onore! Ho capito di che si tratta Se ripetiamo la stessa storia E' successo tutto quando sei venuta Siete vedova? Non si direbbe! E' da quattro anni No! Anch'io! Sono vedovo da quattro anni La fila! Eh lo so, me ricordo bene Però sono stati quattro anni di inferno Come cerchio Però sono stati quelli Come cerchi di parte E non lo posso già Non remorere Non tose questa di fondo Eラpa armata Cace di andare dai Mentre sorridono e stanno a guardare Alle ventuno Ritornano tutti Corrono in fretta davanti agli specchi Per spolverare paillettes e ombretti e cancellare timorie e affammi